Ma perché? Perché è dentro? Scalo qua giù! Sali la difesa! Vai, sai, vai! Calcio Antouche, sali in campo! Mi è rimasto per terra un altro lavoro! Vai Antouche, sali in campo! Ma perché? Non mi ha visto ieri il crusader, Ziofesco! Il crusader, Ziofesco! No, non mi stiamo mai avendo! No, non mi stiamo mai avendo! No, non mi stiamo mai avendo! No, non facciamoci uguale che il dottore se crepa in campo! Ha fatto una bomba! Non ha capito ieri! Ha 90 anni, dottore! Il dottore è in persa! Ma non mi arrabbano! Con il controvigento! Senza con il sgaccio! Con il French barbarian! Il barelliero lasciato! Anzi, il French barbarian! La barelliero, dai! Mica barelliero, si è fatto male! Chi è? Fabio, è stato lui? Chi si è fatto male? Chi si è fatto male? Dicano che sgozzino diano! Dai un applauso a chi si riava! Dello il tuo figliolo! E' lui! Il tuo figliolo! Vai Fabio! Bravo Fabio! Hai già sentito l'undano! Forza Fabio! Dai Fabio! Rimetti la cuffia! Esci Fabio! Esci Fabio! Esci Fabio! E c'è il filmino Fabio! C'è il filmino Fabio! C'è il collo della concasio! Ed è il collo della concasio! Ed è il collo della mura cascando te! Vai carare! Vai! Rientra! Gioca! Gioca! E' Arno! T mantello sotto. Guarda un cartone in testa per guardare i giardini! Sali la difesa! Sali! Sali! Provi i drop! Provi i drop! ma c'è pure la film e se è capito a mezzo alla mischia ah dai eh fatemi vedere